Bella ragazzi, a tutti dal Comendone veneziano, siamo al Gran Premio di Austin, siamo alle gara sprint, quarti e decimi, quindi Alfonsino, insomma un po' indietro, vediamo cosa riusciamo a combinare in questo Gran Premio. Vai raga che andiamo subito, a bomba. I piloti sono pronti ai 19 giri. Qui in Texas è tutto pronto Pop, per la pop, sprint. pop, pop, pop. Si spengono. Go, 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 ah però con le penalizzazioni siamo secondi e sesti, giusto, vai. Go, go, go. Vai che noi di solito nelle sprint non siamo scandalosi. Ecco appunto, ho già perso posizione, perfetto. Copy. Siamo un po' di carburante in più, lo sappiamo, ci piace partire così. Vediamo di piare punti, servono punti, raga. Giro record di Max, fastest di Max. Leclerc, Verstappen, Alfonso, Sainz, Perez, Russell. Low battery, low battery. Copy. Dai ragazzi. Alo perde l'ennesima posizione, tutti con le medium ovviamente. Siamo a fine mondiale. Alo risale la china. Norris lo vedo un po' più in difficoltà in quest'ultimo periodo. L'importante è capire Russell, che dobbiamo strappare punti a Russell, che non deve superare se vuole fare quinto e sesto nel mondiale. Questo è l'obiettivo. Ten laps remaining. Terzi e quinti, Bottas, bloccaggio di Valtteri. Verstappen sta dove? Attenzione, Verstappen in realtà perde la position. Vediamo le gomme. In realtà siamo quelli che le stanno tenendo di più. Incredibile, teniamo proprio bene le gomme. Questo mi dà molta soddisfazione. Terzi e quarti con le gomme migliori, godo. Pochi laps remaining. Vedete sulla sprint. Di solito mi sempre fatto cose egregie, come si suol dire. Come vanno le gomme? Lieve surriscaldamento. Abbassiamo un attimo le gomme. Vediamo se può servire per migliorare la condizione. E infatti siamo in lotta con Max. Vai canone. Addirittura Norris show. Norris show. Attenzione a Lando, mamma mia che lotta adesso. Abbassando la temperatura delle gomme stiamo volando. Adesso sta essere importante che per la gara. Lando è in first position. Lando è in first position. Vai Lando. Dai che di solito nelle sprint riusciamo sempre a fare cose importanti. Alo quarto, primi e quarti e ci sta provando anche Alfonso. No. Vai. Primi e terzi, go Alf, go. Go Alfonso, go Alfonso. Vai, primi secondi, cazzo, almeno nella sprint sarebbe bella una doppietta. Copy. Tanto sta resistendo Norris a 0,4. Norris va a vincere, Norris probabilmente va a vincere la sprint, noi terzi, primi e terzi. Veramente bei punti oggi, bei punti, stiamo veramente blindando il terzo posto del mondiale. Mamma come godo. Guardalo. Si è risvegliato Lando. E attenzione alle gomme.
Ho fatto questo risultato abbassando il ritmo delle gomme e la temperatura, ovviamente. Siamo arrivati al giorno della gara, squadre. Ok, siamo in gara. 10 posizioni per Alonso, infatti non c'erano primi e decimi. Allora, il carburante come al solito. Allora, a me piace così, amemi, il classico amemi. Allora, strategia. Facciamolo insieme. Ora Norris addirittura mi danno, beh, essendo prima possiamo anche far così, visto che le gomme comunque calde danno grossi problemi in sta gara, quindi io direi di stare proprio così, stiamo sul semplice. Invece mamma mia, allora no, qua non va bene nulla. Io direi di partire con le soft così, però proviamo a fare soft, hard e soft, la pazzia. No, aspetta un attimo. Ok. Così. Ma io ci provo, ragazzi, voglio provare a tenere un ritmo meno elevato magari per le gomme. E così, vai. Passo leggero ma con gomme un po'. Vediamo. È un test, siamo decimi, possiamo provarlo. Non manca molto qui a Vai raga, la tensione è altissima. preparano per 56 giri di battaglia. Abbiamo Lando al comando. Per quanto riguarda Lando Norris, oggi vedremo cosa sa fare con il suo monoposto. Partirà dalla P1, ma riuscirà a restare in testa? Le prime curve saranno decisamente cruciali. Tensione mostruosa. Andiamo a scoprire cosa succederà oggi perché promette sci. Non è prevista pioggia per la gara odierna, si va. 3, 4, 5. Luci spente, Go, go, go. via, partiti. Dai Lando, tieni la posizione, Lando. Mamma mia dietro, mamma mia dietro. Norris mantiene la prima piazza. Vediamo le gomme medie. Verstappen alle soft, attenzione, pochi con le soft. Chiaramente le medie sono le gomme più gettonate. Ok. Sarà durissima tenere Verstappen dietro, ovviamente. Vediamo Halo come è messo. Vediamo come gira Halo con la temperatura così. Sono proprio curioso. Il curioso caso di Benjamin Halo. Non mi sembra avere un super ritmo. Aspettiamo un attimo. Dai. Alonso supera Magnussen. Temperatura un po' bassina, però. Vabbè, andiamo avanti così per il momento. Vediamo. Norris secondo me è tutto chiaramente preventivato. Halo comunque supera. Halo comunque supera e si fa superare. Perfetto. Halo rimane nono, 3, devo alzare un po' il ritmo. Così basso è troppo. All'ottavo. Ma siamo tutti là comunque, siamo tutti vicini. Norris torna al comando. Le gomme. Verstappen ha già le gomme finite, ha tirato troppo Verstappen. Attenzione ragazzi, Attenzione ragazzi, stiamo calmi. Se non sbagliamo niente, chance ne abbiamo. Probabilmente adesso che le altre scuderie stanno pensando alla stagione prossima. Io purtroppo sono un po' fermo con la fabbrica tra l'incendio
e il fatto che comunque non ho soldi è così. Questa è un po' la difficoltà di questa fine stagione. Perez, yellow flag, yellow flag. Leclerc e Verstappen sono crollati. Sono crollati. Ah, lo sesto, tra la settima e la settima e la sesta. Mandiamo ai box. No, scusate, che cazzo. Vai. Tiriamo tutto a bomba. Ah, lo sesto, Norris per il momento ha il comando e anche bene. Alo deve volare ai box adesso. Alo deve volare ai box. Ancora yellow flag, quinto Alo. Ok, andiamo di medium. Anche se in realtà... Ma... Posso dirti che... Aspetto un attimo. Ok, aspetta un attimo. Ho ancora margine secondo me. Non mi conviene andare subito finché le gomme sono messe bene. Vai. Teniamo un po' di carburante. E vediamo cosa combina Lambo. Gara tranquillissima per il momento. Ok, Alo sale, Alo sale. Yellow flag, yellow flag. E adesso andiamo ai box e mettiamo le medium. Alo quinto, Alo vola adesso. Ai box Lando. Ok. Siamo terzi e quarti. Boh, terzi e quarti va benissimo. Però adesso Verstappen e Leclerc hanno già le gomme ampiamente usurate, quindi io sono veramente iper tranquillo. Possiamo vincere ragazzi oggi secondo me. Abbiamo un bel passo qui a Austin. Se no facciamo cappello ovviamente. Gara tranquilla oggi. Tra un po' il ritmo sta migliorando. L'Alonso è un po' in difficoltà adesso, eh. Alziamo un po' il ritmo. Sta arrivando Lando, sta arrivando Lando. Bravo Lando, secondo, addirittura primo. Sta lottando con Charles. Ok, Norris è primo, sta sfruttando le gomme distrutte degli altri. Attenzione. Attenzione. Non sembra esserci né virtual né safety. Perez, bene per noi. Madonna. Insomma. Vai. Incidente non grave per nessuno. Leclerc tiene la prima posizione. Vai.
Ok, Norris al comando, Norris al comando. Ancora Leclerc subito. Lotta con Leclerc purtroppo. Alonso qua niente, mamma mia Leclerc, Norris. Giro veloce di Verstappen. Sono sti già due, ne ha Verstappen, attenzione. Adesso spingo. A questo punto potrei finire con le soft a 16 giri dal termine. Ha tenuto benissimo le gomme Lando. Ha toccato lo shoot ai box con Alonso. Yellow flag, yellow flag. E abbiamo un incidente in pista. Alonso ai box. Penalità per chi? Ah, Sargent. Ok, Alonso. Abbiamo Norris al comando. Sainz ha già fatto. No, che Sainz dovrà fare la sosta. Ce la giochiamo, raga. Ce la giochiamo. Vai. Ok, Alonso ex ottavo. Adesso deve rimontare Aro. Ai box Junior e ai box Norris. Dai, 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 veloci, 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 bravi, dai. Russell in testa, questo non è positivo, ma Russell ha le gomme iper finite. Russell ha le gomme iper finite. Ecco Lando che esce bene. Eccoci qua. 15 laps remaining. Ok, devo andare a prendere Verstappen che ha le gomme. Ah, no, devo prendere Verstappen assolutamente. Verstappen ce lo ciucciamo, ragazzi. Verstappen ce lo ciucciamo. Boh. Ragazzi, adesso spetta a noi fare l'impresa. Calma. Mamma mia, che ritmo qui in Austin. Dobbiamo preservare le gomme adesso. Anche se attenzione che Charles è vicino, Charles è vicino. Molto vicino Charles con le medium. Molto vicino Charles con le medium. Che occasione, raga. Che occasione, raga. Sono un po' fredde le gomme, attenzione. Vai. Che occasione Beppe, che occasione Beppe per Lando. Per piacere ragazzi, per piacere. Attenzione Alonso, attenzione Alonso. Devo alzare le gomme che sono ancora fredde. Stiamo veramente combinando. Stiamo buoni. Stiamo buoni, raga.
Attenzione Lando. Gomme ancora fredde per Lando. You can push when you're ready. Yeah, confirm. Niente, non riesce più a raffreddarle Lando. A scaldarle. Dai, che serve una doppietta meravigliosa. E Lando va a vincere il Gran Premio d'America. Yes, yes, yes. E Alonso si ciuccia la seconda piazza. Doppietta storica. Doppietta storica. Sì. Lando Norris taglia il traguardo. Mamma mia. Don't not parole, raga. Don't not parole. Impresa titanica in America. E qua blindiamo tanto, qua, eh. Qua si blinda, ragazzi. Qua si blinda. Ma sicuramente meritata. Devo vedere il podio, vabbè, pazienza, sono troppo contento. Ragazzi, quinti e sesti. Russell perde molti punti qua nella costruttori. Ragazzi, nella costruttori, silenzio. Siamo fortissimi. DHL Fastest Point Competition. Siamo gli unici a 0. Mamma mia. Che scandali, fiori. Sì, siamo un po' scandali. Vai di Gran Premio del Messico, terzo Alonso, bene. E Norris purtroppo ottavo, ma per la penalità ho dovuto cambiare il cambio. Ho sostituito il cambio. È prevista pioggia leggera da metà gara e continua fino a fine gara. Vai raga. Ma dopo la doppietta, dopo veramente... Mi sto proprio chiedendo se la gara In America show, veramente abbiamo fatto una cosa incredibile negli Stati Uniti. Bello finire così il mondiale. Certo che la penalità... Ma dovrà sfruttare c'era, diciamo, il più che altro di soldi, bisogna capire il prossimo anno, perché se non ho soldi so cazzi. Vai. ci siamo, è tutto pronto per il Gran Pop, Premio del pop, Messico. pop, pop. Go, go, go. Siamo solo a Norris così intanto, che è più dietro. E si parte, ragazzi. Prima curva sempre pericolosa in Messico. Stiamo qua, sull'onboard di Lando. E subito! Problemi! L'avevamo detto, incidente subito al via. Incidente al via. Norris è sesto, godo. Through there. Mamma mia, ragazzi. Mamma mia. Penalità subito per Ocon. Mamma mia, vediamo se fa vedere l'incidente. Subito incidente. Alla first curve, first star, first, chiamatela come volete voi. Al secondo comunque, bene. Fastest, addirittura fastest di Alfonso. We have low battery. Okay, copy. Ok, copy. No more energy for now. E adesso vediamo se recupera. La pioggia per il momento è indicata all'incirca il 25esimo laps. Pur non sviluppando la macchina, stiamo messi bene, questo è importante. È chiaro che tanti stanno sviluppando la macchina per l'anno prossimo, vediamo. Bisogna che... Noi abbiamo fatto, diciamo, a metà stagione abbiamo fatto sta cosa, speriamo bene. Ho un po' paura per il prossimo anno, però quest'anno, perfetto, virtual. Back off now. Yeah, confirm. Virtual. Virtual safety car. Slow down and get your delta Fuori Tsunoda. Vediamo cosa ha combinato. Ah, boom, male. Sorry. Big shunt. Watch for the debris. Everyone alright? Virtual troppo presto per andare ai box, ovviamente. Altro testa coda a chi? Posizioni congelate.
Ok. Virtual safety car ending. Confirm. Push the tyres now. Ok. Confirm. Ok. E ok, ci riparte ragazzi. Go, go, go. We just need to push now. Copy. Norris sta rimontando bene però, eh. No energy. Bottom of the pack. Yellow flag ancora, yellow flag, il giro record di Norris. Alonso, Alonso, Alonso. Oh, Cos'è madonna. successo? Nessun problema per ora. Ecco il testacoda. Mi chiedo se poteva evitare che succedesse. Male. Male, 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 Alonso. Siete la pressione di Norris. Yeah, red flag, red flag, red flag. Incredibile. Bandiera rossa. Prestiamo attenzione ora alla curva 4 e non riesce a restare in pista. Un momento di distrazione, forse? Ma stai zitto. Bandiera rossa. Allora, condizione della ripartenza. Nuvoloso e ancora asciutto. Ok. Terzo Norris, 12esimo Alonso. Porca. Allora, è da capire adesso il regime di red flag. Cioè, ma devo capire un attimo. Fatemi capire. Aspetta, ma quando arriva la pioggia? Non me lo dici, stronzone? Devo capire quando arriva, però. Boh. Vabbè. Andiamo di soft. Componenti a posto. Soft. E andiamo. Sicuramente si è perso il tempo, la pioggia arriverà prima. Mamma mia. È il momento di riprendere la gara. Si ricomincia. Si ricomincia. Incredibile, Alonso ha scatenato una red flag, incredibile. E via, partiti. Go, go, go. Ok. Norris tranquillo. E vediamo che succede. Camera car. Stavolta nulla per fortuna. Sono tutti con le soft ovviamente. Tutti con le soft, ok. La pioggia arriva a brevissimo, la pioggia. Sì. Pioggia anticipata ovviamente. Pioggia in arrivo. La pioggia è sempre leggera, quindi ci vorrà un po' prima che la pista possa, diciamo, rendere il tutto più scivoloso. Ok, fra 3 minuti piove, tra 3 minuti piove. Norris secondo, bene. Alo è furioso per l'errore. Alo è furioso. Piove, piove, ma ci vorrà tanto tempo per rendere la pista bagnata. Inizia una leggera pioggia qui a Città del Messico. O a Mexico City. Leclerc sempre in testa. Insomma, non mancano secoli, però. Attacchiamo con entrambi, allora. Attacchiamo con entrambi. No energy. Confirm. Adesso però la pioggia è un po' più lenta. Ok. Focus on brake. Va bene così. Yeah, good. Norris è primo ovviamente. Bravo Lando. Grande Lando. Allo sesto, bene. No, che cazzo.
Leclerc pompa. Lec pompa. Qualcuno va già ai box. A mettere le intermedie mi sembra un po' presto per l'intermedia. So we think you can use the tyres a little bit more gently. Ok. Ai box, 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 box. Intermedie. Yellow flag, attenzione, adesso può succedere di tutto. Pushing now. Ok. Ah no, no, non se ne faccio fare un giro in più. Oh, front track condition. Very cool, very La nice. pioggia è ancora leggera. That's very cool. Okay, box now. Vai. Box. Okay, box. Tyre to inter when you come in the pit lane. Tyre to Buono Alonso a margine. Perderà molto ovviamente. Ok, settimo, quarti e settimi. Perso anche Norris purtroppo. Ancora yellow flag. Norris, Norris, Norris lungo. Norris lungo. Norris lungo. Non perde posizione ma fa l'errore. Le gomme troppo calde. Abbassiamo ste gomme, please. So happy to let these guys cool a bit. Abbastiamo ste cazzo di gomme che se no rischiamo. Ok, ok. Perfetto, siamo tornati a regime. Quarti e settimi non benissimo, però quarti e settimi. La pioggia è prevista fino alla fine. Vabbè, siamo tutti là. Siamo su standard e vai. E vediamo che succede. Verstappen è veramente in fuga, eh. Max è in fuga, Max in fuga. Alonso quarto. Cioè, sesto, scusate. Verstappen e Leclerc sono in fuga. Mi dà fastidio Russell, bisogna superare Russell. Bravo Lando. Bravo Landone. Alonso quinto, molto bene. Eccola là. Eccola là. Eccola là. Copy that. D'accordo, diamo un'occhiata. Ora stiamo... Neanche guardo. Yeah, copy. Settimo Norris, per fortuna senza conseguenze. Tanti errori di Norris con la pioggia, che non si trova a suo agio forse con la pioggia. Peccato, Alo quarto, Norris settimo. Just let us know on track condition when you can. Qua addirittura siamo a 0,98. Adesso da capire qua. Io è sempre leggera, che cacchio però. È difficile da interpretare adesso, eh. 90, 91 va su giù. Sì, ma torna su, torna su. Ok. Peccato per Lando, brutto, brutto errore. Si torna bagnato. Norris lo può superare tranquillamente, Kevinaccio. Tanti vorranno arrivare a fine gara, credo. Car in normal.
Auto contro le barriere. Piastri non ci interessa. Voglio rischiare, vado dalla gomme già. Mamma mia che palle. So just slow down a bit. Yep, copy. Norris sesto. Bisogna abbassare le gomme. Go capio. Keep the tyres cool. Yeah, confirm. Complicata la situa gomme. Pioggia va, viene, va, viene, va, viene, che casino. Cos'è? My checking. Problemi all'ERS, problemi grossi all'ERS, dovrò cambiarlo, quindi altri soldi, altre penalità. Mamma mia, oh che balle, Leclerc, traiettoria lunga, sbaglia Lec. Pneumatici, tutti rimaniamo così, credo. Penso che nessuno andrà ai box. Dai, alo su Russell. Siamo lontani dalla pioggia adesso, All four tyres looking on the hot side. Addirittura 0,88. Adesso ritorna un po' la pioggia, mamma mia. Che gara stramba, terzo però Alonso, terzo Alonso. Bravo Alo. Bravo, bravo Alo. Norris quinto e rimonta, peccato per l'errore. Di nuovo bagnato. Mancano pochi giri alla fine. Verstappen sta letteralmente dominando. True laps remaining. Confirm. Ultimo laps. Copy. Verstappen e Leclerc pronti a vincere. Primi secondi. Energy. Max Verstappen taglia il traguardo e Buono, buono, buono. Anche fastest di Norris. Molto bene, altri punticini importanti. Max Verstappen ce la fa. Perfetto. Piloti, abbiamo sempre Norris e Alonso a un punto che stanno lottando per il quinto posto. Costruttori, dai, insomma, mancano 3 gare, penso che è fatta alla grandissima. Si gode a cannone. Noi chiaramente qua punti non li facciamo mai. E va bene. Vediamo quanto siamo in debito. 3 milioncini li ho presi. Ma che fatica, Beppe. 585.000 euro. Che bello. Raga, un saluto da Comendone, veneziano, ma grandissima doppietta in Stati Uniti. Ciao!